nel tram di Posillipo al tempo dell'estate. Un fatto graziosissimo m'accadde un anno fa. Il tram era pienissimo, a Niezza d'India fuori, quando alla via Partenope sagliette una signora. E allora io dissi subito: signora, segga qua. Rispose lei: stia comodo, vedrà che ci si sta. Si stringano, per me c'è posto ancora, e qua senz'ina 'ndrangheta s'accomoda la signora. E allora dietro all'angolo mi strinsi ancora un po'. Lei rise e poi guardandomi le gambe accavalciò. Io sospirai vadennala, tanta una gamba fuori, come sospirai Cesare, che coscerà signora. E allora dissi: e di Napoli? No, mi son de Milano. Fai bagni qua certissimo? No, mi parto domani. Vorrei vedere Frissio, non visto mai finora. Se vuole io posso, oh grazie. E s'ammucca la signora. E allora poi ad un anno cadinto tra me, la gente ci guardavano, dissi: signor scendi. E mi pigliai in un taxi a 20 lire all'ora, e a Frisia ci riettemo io sulla ca signora. E allora senza scrupoli ma cominciai a lanzare. Ma lei con fare ingenuo mi disse: oh, ciò non sta. Andiamo prima a Frisio, mangiamo e di buon'ora. Io sto all'hotel Vesuvio, lei mi accompagna. E allora io feci subito necessità virtù. Ma a Frisio ci mangiaiamo 200 lire e più. Tornando immaginatevi, stevo con l'occhia fuori, finché all'hotel Vesuvio scennette ca signora. E allora qui viene il graziosissimo. Cayenne per trasì, a tutti presentavami, presento mi marì. Ma aveva pigliato proprio per un cafone fuori, e ghettami in ta camera e s'assettai a signora. E allora mentre proprio a stevo pa abbraccià, vicino a porta tuccata sentette tuzzulia. Chi sarà mai sta bestia, si mandi alla malora, nu cameriere in smoking co punterà signora. E allora ci guardaiamo curiosi tutte e tre. Lei prese il conto e pagalo 2083. Una pensata di spirito dissi: io mo non è ora. E il cameriere pratico: pardon signor. E allora lei fa: sei stupido. Qua stupida madame, 100 lire di tax, 200 per mangiare, 2000 e tante camere, e questo che buon'ora, che ci vuole anche Napoli, carissima signora. E allora senza aggiungere manco noi e noi, pigliai un cappello e subito me ne scennetta là. Trovai ancora un taxi, chauffeur pensione Flora, e ghietta a trovare Melia che m'aspettava ancora. E allora ebbi la prova di una grande verità, che via vecchia Panova non sa da mai cagnare.